Napoli è una città colossale, ricca, potente. Queste sono parole dette l'8 ottobre 1860 dal politico milanese Giuseppe Ferrari nel Parlamento Sardo. Ecco come il grande studioso continua il suo discorso. Ecco l'impressione che reco da Napoli, da me prima non vagheggiata, se non nei miei sogni, o ammirata, se non nei libri. Innumerevoli sono i suoi palazzi, costruiti con titanica negligenza sulle colline, sulle alture, nei vichi, nelle piazze, quasi che indifferente fosse la scelta del luogo, in una terra dappertutto incantevole. Ho visto strade meglio selciate che a Parigi, monumenti più splendidi che nelle prime capitali d'Europa, abitanti intelligenti, rapidi nel concepire, rapidi nell'agire. Napoli è la più grande capitale italiana e, quando domina i fuochi del Vesuvio e le ruine di Pompei, sembra l'eterna regina della natura e delle nazioni. Le leggi delle due Sicilie sono ottime, paragonate con quelle delle altre nazioni incivilite, esse sono da perferirsi a tutte. E voi volete che Napoli si sottometta incondizionatamente subito ad occhi chiusi a un regno, i cui codici sono nel dubbio della discussione, le cui finanze ondeggiano nell'urto delle autonomie e il cui ordinamento geografico è un mistero per i membri stessi del gabinetto piemontese. Giuseppe Ferrari voleva che gli stati preunitari si confederassero, conservando ciascuno la propria autonomia. Ma le sue parole, purtroppo, rimasero inascoltate.